Preghiera del mattino Padre, desideriamo una dimora più bella, in cui regni la pace e in cui non ci siano più discordie. Ti ringraziamo per il dono di tuo figlio. Egli ci ha fatto capire che la sua dimora è la nostra, che suo padre è il nostro padre, perché egli è la via, la verità e la vita. Amen.